Buona salute a tutti e pace e salute a tutti, posto che siamo in principio d'anno qui per accogliere Angelo Santo Pietrera, che ci pone la questione che ci mette oggi in dibattito non da una scuola di un disincanto, punto di interrogazione. Dunque ci toccherà di sicuro definire ciò che lo può essa, un disincanto a letteratura di lingua corsa o a letteratura corsa di modo generale, non voglio mica avanzare i principi di contenuti e poi guardare se su disincanto qui ha fatto scuola e entra forse appena di particolare. In tutti i casi di un soggetto che è sempre in attesa, bon, c'è già qualche iscritto e qualche riflessione in un particolare, ma quantunque oggi si meritava di un punto in che ha ringraziato e a parola per il tempo che ti vuole. Grazie assai, buongiorno a tutti e pace e salute a tutti. Voglio ringraziare una volta di più il Centro Culturale Universitario che ci permette di fare quelle stonde per Sant'Ulugia da bene. Allora, oggi vado a parlare di un movimento letterario, tra virgolette, posto che forse non è mica un movimento, forse di un'idea, e il punto di interrogazione è veramente ha un'importanza, posto che non voglio mica che la mia intervenzione sia considerata come definitiva di un spazio di discussione che avrà a breve oggi. Dunque, di un periodo che viene da vicino, dall'anno 2000, e prima di principiare, Emma provato a definire ciò che è il disincanto, ciò che lo vuole in uno spazio letterario d'oggi. Allora, di principiare con un punto a tempo semantico e contestuale. Dunque, tengo a dire che forse che iscrivani e idee concernati non si danno mica questo nome qui, forse che non si definiscono mica come membri di un movimento letterario o forse che non fanno mica di un disincanto a opera maior, ma di sempre di torno una volta un spazio di discussione che voglio aprire. E io, a mia definizione, che di un disincanto, dunque chiamo disincanto un gruppo di persone, di scrivani, che hanno elaborato una visione co-qualificata di disincantata pedagogica e che è riconoscibile da parecchi temi comuni. Cosa è la durata? Per durata in a certo dal 2001 a oggi, perché il 2001 per me la pubblicazione di raccolta prigionieri di Marco Biancarelli è il principio di quel movimento e oggi continua con parecchie pubblicazioni e parecchi giovani autori che scrivono appena gli stessi temi e con gli stessi stili. Fino a ora ha arrivato un conto so a poco su una trentina di opere che sono state pubblicate, soprattutto romanzi e novelle, e qui di noi Nadia parlava in una conclusione l'importanza di Abrausa, che è ormai intronizzata come genere maggiore. E infine, a questione di un disincanto, non è mica qualcosa che viene da un luogo, di una teoria che è conosciuta. Si pensa spesso a un sociologo alemano, Max Weber, in 1917, che ha creato una teoria che si chiama Désenchantement du monde, le désenchantement du monde. E in quella teoria parla di un meccanismo che mette in opposizione i progressisti per quelli che il disincanto di un affare ONU e i nostalgici che berono gli effetti pessimi di tanto l'industrializzazione. Definisce di noi all'epoca un rinculo di egrienze religiose di beto a spiegazioni più scientifiche. Allora, in quella definizione di Max Weber, il disincanto è sinonimo di progresso sociale.
Allora, BRM quella definizione può essere interessante perché ci sono veramente i punti comuni tra la nostra generazione di disincanto e quella di Uria. Dopo non c'è mica piala a lettera in noi, ci sono di noi differenze e ma broa a scostruire oggi questa stonda. Allora, voglio principiare con una questione che è spesso il parente povero di quella generazione, di una questione di stile. Perché spesso quando si parla di una generazione letteraria degli anni 2000 fino ad oggi, si parla di tematiche che sono spesso nuove, ma la questione di stile è appena messa da canto. Allora, Nadia parla per principiare, la questione di o stile letterario che è portato da sa generazione qui ha la sua importanza e se sa generazione qui ha potuto creare un'agenda, ha potuto creare polemiche di noi, la questione di stile è una delle cause. Per esempio, sa frase di Marco Biancarelli in Vai Victis, ma langue à moi donc les a heurtés, comme s'il était réellement sérieux et pertinent de discuter la langue d'un auteur. Donc ça va sagui dice veramente che in cor di tutte le polemiche c'è un stile. Un stile di lao. Alors come è vini un stile di sa generazione? Allora, di spesso un stile che si stacca in due assi letterari, vale a dire la letteratura coup de poing, come lui in francese, con un stile abbastanza secco, con parecchie tematiche no, e un aspetto di noi assai provocante, e un lirismo. E Beraghi spesso si sceglie uno di questi due stili qui, e secondo l'autori è veramente interessante di avere un percorso di betto a sa costruzione letteraria. Per esempio, quando lo si legge a Marco Biancarelli, i primi testi corrispondono più a letteratura coup de poing e più un tempo bassa e più s'arremba a un modello più lirico. E a questione di Orphelin de Dieu, per esempio, è veramente un libro che consagra un aspetto lirico che conosciamo mica in sua opera. Dunque, ciò è veramente attiene a questione di maniera di scrivere in cordi e problematiche legate a un disincanto. Allora, in ciò che concerne i temi, posto che sono di noi i temi letterari certi che hanno provocato parecchi commenti, allora, i temi sono parecchi, sono presentati spesso come noi, hanno fatto una faccata. Allora, quali sono i temi? L'obiettivo di un disincanto spesso è interrogare la contemporaneità di Agorsica, il fatto contemporaneo, i parecchi fatti storici più bigini che altri, di rimettere in causa un ordine stabilito e un suo bilancio. Allora vedremo quali sono ordini stabiliti, i suoi bilanci in noi, e intraprende, fatta avere una sociologia di Agorsica odinca, con un'idea che spunta in parecchie opere di quella divina di mondo, quella divina di civilizzazione, ma con l'idea di questi che tanto arriveranno a Weber può essere completata. Un mondo nuovo non è mica un progresso sociale, un mondo nuovo che è più visto come qualcosa di inquietante. Uno dei primi temi a un livello storico, vale a dire che ci sono parecchi temi che sono trattati da un disincanto, parecchi fatti storici all'epoca poco studiati dai storici, e che infatti sono presentati come più costruttori della nostra identità odinca che altri. Per esempio, il primo è la Prima Guerra. La Prima Guerra è importantissima in tutte le opere di un disincanto. Il conflitto è presentato come decisivo per la contemporaneità di Agorsica, per l'aspetto di un fin di civilizzazione. Allora si pensa subito al romanzo Mortorio, a costruzione di Mortorio di Marco Biancarelli,
che è uscito in 2009 e assai significativo, posto che Mortorio si basa a tempo in Agorsiga Odinka con un personaggio, Marc-Antoine Cianfarani, qui est librario, qui l'estate si negola in paese, cioè a sua libreria e Bollywood, tutto l'aspetto turistico, tutta questa frenesia qui. E poi dopo c'è un'altra storia che si basa durante la guerra in trincee, uso Gakaro che combatte qui. Donc c'è veramente l'idea che a contemporaneità di Agorsiga oggi trova una prima risposta in una prima guerra che ha creato una prima costruzione identitaria e che ha creato in noi che può essere considerata come un punto di avvine di civilizzazione. Altro romanzo che parla di guerra e poi soprattutto di questo aspetto segreto di Ombre di guerra di Jean-Yves Aquahui, con un segreto di guerra che trova uso origine in trincee. Dunque, con la prima guerra c'è sempre questa idea che il conflitto ha costruito a contemporaneità di Agorsiga e l'idea che l'isola è passata infatti da un'arrierazione culturale, un medioevo a un livello industriale al XXI secolo in pochi tempi. E questo che crea ciò che gli autori qui chiamano spesso una specie di schizofrenia. A un livello storico c'è un altro tema importantissimo che è anche più studiato di maniera rara dai storici di l'avventura coloniale. Allora, cosa diamo l'avventura coloniale? Di un episodio che mette in risalto il ruolo di Gorsi nell'impero coloniale francese e soprattutto a Zolasci da oggi. Questi torna, i lavori scientifici sono pochi, c'è Francis Arzalier, c'è di noi un suo nome non mi viene più, ma Vanina qualcosa, che ha fatto una tesi magnifica non l'avventura coloniale, ma c'è di noi un storiano Didier che pensa che una parte dell'identità francese di Agorsiga bene da trovato qui, vale a dire il ruolo di Gorsi in quell'impero coloniale. E i romanzi, soprattutto i romanzi di Jérôme Ferrari, mettono in ballo il ruolo di Gorsi, ma di noi sempre con l'aspetto di un disincanto, vale a dire ci sono l'opere che cantano a gloria di l'impero coloniale al principio del XX secolo, hanno esistito, ma con questa generazione qui si trattava di mostrare che questa avventura qui una via un'onda di glorioso. I romanzi di Ferrari, per esempio, Où j'ai laissé mon âme e Le sermon sur la chute de Rome, mostrano la realtà dell'avventura coloniale e poi soprattutto l'idea di qualcosa che si è guastato presto. Per esempio, Le sermon sur la chute de Rome mette in risalto un personaggio affascinante assai che è Marcel Antonetti, personaggio affascinante posto che attraversa la storia ma pigliando cammini appena sbiati, vale a dire fagge la prima guerra e ne rimane senza essere onorato, senza gloria e aspetta una nominazione in l'impero coloniale e quella nominazione che dirà tanto visto come una gloria, una promozione sociale tremenda, a faca in anni 60, al principio degli anni 60. Donc, vale a dire, a un momento in cui non c'è mica essere nominato, in cui l'impero coloniale francese era in traccia di smarrire. Dunque c'è l'idea di un'umiliazione e si ritrova qui un disincanto appiegato a quella tematica dell'avventura coloniale. E vengo di ritrovare un nome di storica di Vanina Profisi che ha fatto una tesi, ma a sola tesi che conosco non ha quello fatto storico.
altra tematica di quello movimento che dura da poi il 2011 è l'idea di una cauda di ideali, fallita desiderio. C'è e di questi che tanto interviene un altro obiettivo di rimettere sempre in causa un ordine stabilito, uso bilancio e avere qui che spesso in tematiche di quell'autore c'è un nazionalismo di uso 70. Allora, in parecchie opere ci sono personaggi che sono presentati come senza ideali, come personaggi che hanno avuto sintimi sinceri di patriottismo, ma che ne sono giunti a un punto in dove non sanno più, hanno un'esitazione a un livello ideologico e questa esitazione qui li porta a fare gesti che sono più che strani. Per esempio, abbiamo una novella che si chiama Un campo uguale, una novella di Marco Biancarelli che è uscita in estremo meridiano, in dove si vede un militante clandestino che è in operazione, ma l'autore lascia assai mistero al principio di quella novella. E infatti il lettore si accorge che tanto era un personaggio che è presentato come un percorso esemplario, ne giunge a sorvegliare un campo di vacanze per far pagare al padrone un imposito rivoluzionario. Dunque, l'uomo veramente presentato come senza ideali, ciò che ritroveremo in De Orphelins de Dieu, che si basa pure in un di genovesimo, ma che presenta uomini che hanno partecipato all'edificazione dell'indipendenza di Corsica e che corrono, che viaggiano per altri paesi senza pur ritrovare quello spirito nazionale di tanto. Allora, sa gauda di ideali ci va già assai pensare, e qui di noi di un'interpretazione personale, a una logica brechtiana, e questo mi sono appoggiato un testo di un storiano che ha avuto un'influenza assai non in modo travaglio, che è Gérard Noiriel, e ha fatto un piccolo assaggio in un teatro che si chiama Histoire, théâtre et politique, e c'è un capitolo che si chiama Le moment Brecht. E l'autore tratta di una logica brechtiana che il famoso autore ha piegato in sue opere. Ciò che lui vede a Brecht, ciò che era importante per lui, è di far riflettere il pubblico. Dunque, in una di sue opere che si chiama Mère Courage et ses enfants, voleva riflettere il pubblico non a tematica di guerra. Voleva riflettere il pubblico non a quello problema, come semplici cittadini hanno potuto entrare in una logica appena infernale in dove ne saranno elli le prime vittime. E in più, per far riflettere il pubblico e per creare una sorta di specchio teatrale, sceglie, allora agitando all'epoca di Brecht, l'Europa si appronta a entrare in un nuovo cataclismo ideologico. Brecht sceglie di situare a Sobezza in un secolo XVII, all'epoca della guerra di 30 anni. E questa maniera va, ne ridrò spesso certi aspetti in Saudori di Disincanto. Per esempio, quando Marco Biancarelli scrive Orphelins de Dieu, a presentazione di personaggi, a presentazione di temi, si basa di genovesimo, ma fagge di non riverenza a fare che hanno potuto passarsi pochi anni fa. Massacre des Innocents, di egli stesso, si ritrova una nuova ambizione stilistica forse, ma i temi sono gli stessi, vale a dire che c'è un fatto isolano, ci sono l'uomo e un progetto, un ideale che trova un fiasco maggiore, e ritrova
un'altra affare di sa logica qui, in un altro autore che si chiama Pier Joseph Ferrari, in Austina, e in più qui l'ha detta, in un'intervista che l'ha dato a Piazzetta, ha detto Austina tratta di una catastrofe d'avione in Nizza, ma dice che se la certo guardia per far riflettere il pubblico nanta a catastrofe di Voriani, per esempio. Dunque c'è sempre questa di specchio letterario che fa veramente pensare a ciò che Gérard Noiriel chiama le moment Brecht. E in corre di sa gauda aigia c'è un nazionalismo di 70, spesso saudore qui la nuetta parecchie volte che sono stati più costruiti da 90 e a guerra tra nazionalisti che da ora a questo, e s'aspetto qui quando i nazionalisti si vanno a guerra in anni 90 un episodio che ha marcato veramente i spiriti. Si ritrova in l'opera di Jérôme Ferrari, per esempio Le Principe, che pur parla d'un uomo, d'un percorso e di un paese che è allontanato assai di Corsica, Heisenberg, l'Allemagna di Hitler, e pur, anche Le Principe, un si può impedisce di mettere una stonda che si basa in un 95, che si basa in Corsica, in Ajaccio, con un uomo che si va a Dumba e con un'occasione di quella guerra. C'è Balco Atlantico e c'è di noi a son image. Allora, Safari qui, penso che ha creato quantunque qualcosa di originale per ora in storia di letteratura corsa, posto che a guerra, questo episodio qui di guerra tra clandestini in anni 90, episodio che ha pure un mercato assai e mentalità, per ora una mica va l'oggetto di un lavoro universitario, ma quelli che hanno stampato sa memoria qui nella carta, per ora fermano i scrivani e ferma quella generazione. L'ambizione in noi di editare una sociologia di Corsica. E con questa sociologia c'è un'idea che è un filo rosso, di l'idea di una fine di civilizzazione. Quando Marco Biancarelli ha spesso detto che Murtorio è la storia di una fine di civilizzazione. E si pensa in noi a Jérôme Ferrari, una delle questioni che gli interessa di più intanto che professore di filosofia, l'ha sempre detta, è fine di mondo, cosa è un mondo e come un mondo si compie. Dunque, in questa sociologia di Corsica ci sono parecchi personaggi che meriterebbero un'analisi di maniera più ampia, soprattutto un personaggio di Mansueto che incarna a lui solo sa fine di civilizzazione, sa fine di maniera di campare, Murtorio. Dunque, il personaggio di Mansueto è un pastore che campa vicino al suo paese, che campa in montagna, e che adesso dombu da una onda di giovani, ma di sgaiuffi che incarnano giusto appunto un mondo nuovo che è in traccia di unghie. C'è un spazio che interessa assai quegli autori di ruralità, e la ruralità presentato come nanta avine. C'è e con parecchi testimoni. Un testo interessante in noi, anche se non si trova più troppo di un peccato, di quanto di povertà. Marcello Jurek-Cech, in quello testo, Marcello Jurek-Cech conta la storia di un bicchi morto che è sempre chiamato in paese quando lo un intero e costruisce un testimonio magnifico nanta sa vine di società che è in traccia ai vassi, vale a dire che si spiazza bere ai suoi interi e poco a poco bere a elu solo sa società in traccia di gompiesi, sa civilizzazione.
Allora, ciò che cambia in noi, che ne potremmo parlare, ma non sa fine di ruralità c'è di noi che a generazione di disincanto c'è forse in noi l'immagine di un paese che cambia. Vale a dire, durante il riacquisto, e anche per un anno, che amuvra, c'è un paese che è visto come un luogo di eternità, un luogo spesso considerato da investire di maniera campa in paese, di veramente a parola più che incarna uno degli spiriti di un riacquisto. E qui c'è di noi l'immagine di un paese che cambia, un paese che non è più visto come un paradiso, e un paese dove c'è un luogo di violenza, luogo di miseria sociale, di miseria intellettuale. E si pensa ben intesa a questi due giovani di Le Sermon sur la chute de Rome, che sono istruiti, che sono diplomati in filosofia, che scegliono di ripigliare il caffè di un paese, e il suo progetto diventa una strage maggiore, un shock maggiore. Dunque, l'affare di ruralità per me è ancora di si libri di questa generazione. E poi infine, ben intesa, a Corsica d'oggi è presentata come un paese dominato da un consumerismo, che è l'emugabida, un turismo di massa, e c'è un assaggio, per esempio, che si chiama Quotidiano di Marcello Girecek, che è forse l'autore di un disincanto che si è più interessato a questa questione di un consumerismo, più che l'altro, e che mostra una Corsica oggi dove un popolo presentato come un popolo di semplici consumatori, e si ferma spesso qui. Allora, non si può mica parlare di questa generazione qui, di importante, ma non è mica una generazione che viene da un luogo, di una generazione che si è costruita, e si è costruita a corpo di influenze nuove. Dunque, andiamo a parlare, l'influenza nuove, i generi nuovi, ci sono quantunque parecchi autori, parecchie forme di letteratura che hanno ispirato assai Marco Biancarelli, Jérôme Ferrari, e anche i giovani autori che facciano una riverenza a elli. Allora, questa generazione ha messo in ballo l'importanza maggiore della letteratura americana. Beraghi è diventata una riverenza maggiore alla letteratura americana in generale, ma soprattutto quella che è consacrata al nature writing. E Beraghi, quando lo esibia, per esempio, 100 anni 100 mesi di Jean-Yves Aquaviva, l'autore ha spesso presentato il suo libro come un libro di nature writing all'uso corso, per esempio. E per parlare di influenza maggiore, bon, si può di nuovo aumentare l'influenza di Dostoevsky, della letteratura russa, soprattutto per Jérôme Ferrari, ma per l'altro è vero che sono stati veramente costruiti da un mondo americano e un romanzo americano. C'è una casa editrice che è nata poco presso 10 anni fa, che si chiama Gallmeister, e che pubblica dei libri di letteratura americana, ma solo non tacca la tematica di un nature writing. E parecchi di queste opere che sono state pubblicate in The Gallmeister sono riverenze maggiori per la generazione di un disincanto. Per esempio, in Stremo Meridiano, Marco Biancarelli fa un'adattazione di Deliverance di James Dickey. C'è di un altro scrivano che è importante, che si chiama Chris Offutt, che è un scrivano di Kentucky che ha una riverenza, per esempio, per Pierpaolo Antonetti, che è uscito a sua prima raccolta di novella Corsican Way of Life quest'anno. Più generalmente, Orphelin de Dieu di una storia ispirata da un True Grit, un romanzo di Charles Portis, e che ha adattato a mitologia western all'uso corso. Qui c'è un'adattazione di un genere tipicamente americano a Corsica di Genovesimo. Ci sono di noi romanzi che si basano in America, penso per esempio a Fin tanto che l'erba crescerà,
verali. Dunque, qui non c'è nulla, non ta urmano non c'è nulla che bere qua a Gorsiga, forse guede madige, ma questo mostra l'importanza di quella letteratura, l'importanza di un nature writing. E infine, non ta obiano letterario, c'è comunque un investimento di parecchi generi che spesso hanno fatto poche produzioni prima in Corsica. C'è un genere fantastico, c'è la fantasy, c'è una pubblicazione che è stata fatta che si chiama Terrore e Fantasia. Dunque, si generi nuovi, che sono pure spesso i generi che sono i più apprezzati dalla letteratura, dalla gioventù oggi, sono stati creati da quel movimento e soprattutto ispirati una volta da un mondo anglosassone. Allora, da concludere, abbiamo parlato di una politica editoriale, forse di quei di noi che fa il movimento, che crea movimento in noi, posto che il movimento di disincanto va, secondo me, più lontano che semplici temi comuni o stili comuni, di una generazione che da poi nel 2001 ha consacrato il romanzo e la prosa intanto che genere re, e questo è un affare importante per me in storia della letteratura corsa, quando lo si bere il principio dal XIX il genere re della poesia, dopo c'è una faccata di teatro a fine del XIX, ma con più amica sobrana, e apertesi da a seconda metà del XX secolo c'è un romanzo, e oggi il romanzo e la novella sono consacrati come genere re, perché quando lo si vede questa generazione qui ci sono poche raccolte di poesia, veramente poche. Ce n'è una di Jean-Yves Aquavier, ce n'è una di Marco Biancarelli. Il teatro è poco in noi, c'è una pezza controversa di Valdugneto di Marco Biancarelli, ma è veramente la prosa che è consacrata. Non si può mica parlare di questa generazione qui e non si può mica parlare di letteratura corsa odinca senza parlare di un peso di internet. Di una generazione che ha investito assai ad ella, con parecchi blog come questo, Tottone Timpesta, e che grazie a c'è stato Praxis Negra, c'è stato Terrore e Fantasia, e sempre poco a poco, sempre l'idea di professionalizzazione di Adela, perché in Praxis Negra non era mica un semplice blog, c'era di un comitato di lettura, dunque per fare comunque una selezione seria. E l'affare di internet è importante, posto che ha dato di nuovo voglia a parecchi autori di mettersi a scrivere. Quando lo si vede, per esempio, a raccolta di novella che l'ha esciuto Pierpaolo Antonetti, Corsicano e of Life, in una presentazione di uso libro, dice 2 anni fa un meramanco venuto dall'idea di scrivere, so cascato un blog e poi mi sono messo a scrivere. La passione mi è venuta così. Dunque, e qui di l'importanza di Adela, di UNET. Un'altra maniera importante che permette di caratterizzare forse l'anni che bene, non siamo al principio, ma questa generazione qui ha fatto 2 cose: si è lanciata in edizione pochi mesi fa e ha fatto una traduzione di classici internazionali di letteratura, che mi fa pensare, mica da un punto di vista ideologico, ma da un punto di vista di politica letteraria, mi fa pensare a ciò che lui ha fatto a Mouvra in oltre 2 guerre. Questo che a Mouvra hanno fatto a sua casa editrice, a sua stamperia di Mouvra, e poi con una vera politica editoriale che consistia, fra altre cose,
ha traduce classici di letteratura mondiale. A Mouvra ha tradotto Plot, ha tradotto Don Quixote, eccetera, e qui con Tone Tempesta si vede a fare gli stessi due punti comuni. Prima una casa editrice e qualche settimana fa a traduzione in corso di classici letterari mondiali, due pezzi di Shakespeare che sono state tradotte, che sono Hamlet e La Tempête.